Ascolta, adesso tu però, diciamo così, hai cambiato genere, perché io ricordo queste canzoni praticamente con un altro tipo di canto, sì, vero, che poi vero. è molto affascinante ascoltarti adesso con questo tuo modo nuovo di cantare che hai impostato e stai avendo delle grosse soddisfazioni. Che rimpianti hai, se ce li hai, di quel vecchio Fiorellino? Allora, ho detto se ce li hai. No, devo dirti una cosa bella e una brutta. Partiamo dalla brutta o dalla bella? Dalla bella, La cosa bella. La cosa bella è che quando vado in giro a suonare i pezzi, in qualsiasi posto, e spesso anche in molte parti d'Italia, ci sono dei pezzi miei che sono rimasti per generazioni. Cioè, chi aveva 17 anni o 16 anni come me, le ascoltava tanto tempo fa, li ha tramandati al figlio e il figlio ha la stessa passione di quel pezzo, quindi questo mi piace, perché io penso sempre che un artista venga identificato per le proprie canzoni, cioè l'artista di successo, il personaggio, carino, meno carino, può passare, sicuramente passa, dopo una moda che poi va a finire per forza, perché come l'abbigliamento, cambiano le mode, le stagioni. Le canzoni sono eterne. Se tu hai la fortuna di avere successo perché hai cantato una bella canzone, quella ti può dare possibilità, e tu me ne insegni, nell'arco della vita a tramandarla in generazione. Il mio obiettivo è stato sempre questo qua. Non mi è mai interessato di essere il Ricky Martin dei poveri. Io volevo sempre essere il ricco di me stesso e quindi cercare di creare qualcosa di bello che le persone potevano amare. Questa è la cosa bella di quel momento, che ha fruttato tantissimo anche proprio nella mia crescita, perché è da quel momento che io ho capito quante cose si potevano fare di più con la musica, no? Oltre ai treni che mi sono passati fortunatamente nella vita, perché non per forza si deve essere bravi per andare a Sanremo, spesso si è anche meno bravi e si va a Sanremo lo stesso, che dipende dal treno, diciamo. È chiaro. Io però ho avuto un treno, spero che sia stato per bravura e non per altro. No, ma tu, Pippo Baudo, a te proprio ti amava. A Baudo gli piaceva questa storia qua, il piano, le cose, quindi è restato un po' ammaliato da quello. Ma la cosa brutta invece è che vedo con un po' di amarezza i nostalgici, come quelli dell'Harley Davidson, no? Che sono nostalgici. Sì, però che sì, però. È quel sì, però. Però io poi provo a dirgli, ma il sì, però mi porta dietro 15 anni. Itacanto stesso gira solo, non è che cambia tanto. Però sai, una persona in 15 anni, oltre a farsi a fa vecchia, a iniziare a fare i capelli bianchi, nutre anche delle passioni, insomma, fa pure cresce, però non ha la velleità di diventare. O dei tentativi, che nella vita di un artista sono assolutamente. Cioè li devi fare i tentativi, non puoi non fare un tentativo. Se hai una possibilità da giocarti, una carta da giocare, io penso che chiunque se la giochi, è no? normale. Non è che dici, no, io devo restare per forza ancorato a 10 anni fa, 15 anni fa, perché non è, allora, non è così. Così però è un poco brutto. Allora facciamo così, tra il vecchio e il nuovo, praticamente, la canzone che ha lasciato un po' è il sì però, che tu hai iniziato a rischiare, no? Hai iniziato a dire, ok, io sono stato, sarò per voi, però vorrei giocarmi questa carta. Indubbiamente è questa. Vai. Chiedo solo un po' di audio in più, grazie. 2002, erano verso forse le 10, le 22, perché Baudo mi diede anche un buon passaggio alle 22, che è quello fortunato, metà serata, no? E la canzone faceva così. Io senza di te, un cervo in città, che cosa mi succederà? L'azzurro che c'è è buio per me, ho proprio bisogno di te. Sento ancora le tue labbra addosso, quell'abbraccio sotto un cielo rosso, i tuoi passi innamorati svelti verso me. Stavo per fotografare Dio, la tua anima era nella mia, ma una neve fredda è scesa su di noi. Ricomincerei, non ti perderei, con un nodo stretto sul mio cuore, io ti legherei, ti amerei come mai nessuno, ho 1000 occhi, adesso
adesso io per te ricomincerei, perché ti vorrei appoggiata al muro della scuola con i libri miei sopra i tuoi, come noi, amore, quel giorno a casa mia, a volare in alto con la nostra età, a volare in alto con la nostra età. E questa, devo dire, hai rischiato bene, perché tenevi una bella carta. Sì, no, era bella la canzone, ed ha avuto tanto richiamo, insomma mi sono divertito 2 volte, sai, una dietro l'altra a fare Sanremo. È il sogno, penso, di chiunque, è un po' come giocare in Serie A, no? Per un giocatore bravo che tenta ad aspirare all'Inter, alla Juventus. Poi c'è un giocatore si gioca la sua partita. Mo c'è chi prende 40 milioni, chi ne prende 5, chi ne prende 300, però comunque ha fatto un passaggio in Serie A importante, che se poi ti sai fare i rapporti e resti comunque una persona, tu mi conosci, io ho cercato sempre di farmi poche inimicizie, quelle che ho, se ce le ho non lo so, sono indirette, non sono mai state procurate da me. Non le credo... No, io invece me le creo. Tu te le crei sempre, però a giusta causa. Sì, che quando la pittura la chiedi gialla e arriva bianca, a quel punto tu dici no, o mi ridai lo scondrino e mi ridai pure i soldi, ti ridò lo scondrino e mi ridai i soldi, o mi cagni la pittura, giustamente. Ok, oggi. Fiorellino oggi. Fiorellino oggi. Fiorellino oggi, proprio mo. Mo stai scrivendo delle cose nuove, mica te posso suonare che si cambia. No. Fiorellino di qualche tempo fa, cioè non quello che devi fare, che ti faccio cantare una canzone. Sempre di edito, attenzione. Il principe azzurro, sembra la stampa. Chi l'ha scritto? Saburi. Scenderà dal suo cavallo bianco il principe azzurro, con una spada d'oro ti difenderà, perché lui ti amerà. Non fa male come chi sta morca, sarà dolce e nel suo mantello ti difenderà. Sarà bella, sarò principe, più azzurro che c'è sta, contente te sposa, ed un lieto fine la tua storia avrà, ed un lieto fine la tua storia avrà, ed un lieto fine la tua storia avrà.